5, 4, 3, 2, 1, vai Giorgio, 100, sinistra 4, lascia, 50, destra 3, lascia, occhio interno, 3 lascia, occhio interno, occhio sta qua, 50, sinistra 5, tieni, per, destra 5, tieni, 80, attenzione, sinistra 2, chiude, scivola, sta qua, scivola e lasciala, 2, chiude, scivola, 50, destra 3, lascia, occhio sta qua, scivola, 50, attenzione, tornante destro, tieni, occhio interno, tornante destro, tieni, occhio interno, per, sinistra 4, lascia, 50, sinistra 4, tieni, per, destra 5, tieni, 30, attenzione, tornante sinistro, tieni, occhio interno, tornante sinistro, tieni, occhio interno, 30, destra 3, tieni, 3, tieni, per, sinistra 3, tieni, occhio interno, per, destra 2, lunga, ritarda, lascia, ritarda, lascia, in, sinistra 5, in, destra 2, lascia, occhio interno, destra 2, lascia, occhio interno, 80 attenzione destra 5 per tornantone sinistro lascia occhio interno tornantone sinistro lascia occhio interno non esagerare si smusa vai 80 destra 5 lunga chiude 4 lascia 5 lunga chiude 4 lascia per sinistra veloce 100 attenzione tornante destro lascia occhio interno tornante destro lascia occhio interno 50 attenzione sinistra 5 lascia chiude tornante sinistro al cartello lascia occhio interno lascia occhio interno in destra 4 tieni per sinistra 5 tieni per destra 3 lunga chiude 2 tieni 3 lunga chiude 2 tieni occhio per sinistra 4 per sinistra 4 lasciala 50 sinistra 4 lascia 50 destra 4 tieni 30 sinistra 4 tieni 30 occhio sta qua dopo attenzione destra 5 lascia occhio questa mi raccomando 50 destra veloce sudosso in sinistra 5 tieni molto per destra 5 lascia occhio questa 50 attenzione tornante destro tornante destro lascia occhio interno per sinistra veloce bravo 200 a vista dopo il cartello quadrato quello laggiù attenzione tornantone sinistro lascia questo qua di passare fuori tornantone sinistro lascia e questo qua bravo 50 destra 5 lascia per destra 3 tieni in sinistra 5 tieni per destra 4 tieni per attenzione destra 2 apre 4 lascia 2 apre 4 lascia 50 con testa bravo Giorgio sinistra 5 lascia in occhio sta qua anche che brutta in destra veloce 50 destra 4 ritarda lunga chiude lascia lunga chiude lascia per sinistra veloce occhio che dismusa eh 80 destra veloce occhio sta qua dopo destra veloce in sinistra veloce lascia 50 attenzione sinistra 3 lascia occhio interno 3 lascia occhio interno occhio sta qua mi raccomando in destra 5 lascia 50 sinistra veloce lascia 50 destra 5 lascia 100 destra 5 lascia 50 sinistra 4 lascia 4 lascia occhio sta qua 150 dopo il dosso alla casa sinistra 5 tieni e sinistra perché c'è 150 attenzione chicane stretta tieni qua sinistra bravo 50 sinistra 5 lascia 50 attenzione sinistra 5 tieni per destra 3 lascia non tagliare 3 lascia non tagliare 100 destra veloce che sporca destra veloce tieni 50 attenzione 50 attenzione chicane entra destra 100 bravo 100 destra 4 tieni non tagliare 50 sinistra 5 tieni 5 tieni in destra veloce taglia 100 destra 5 tieni per sinistra 5 lunga lascia 80 attenzione sinistra 4 tieni molto per destra 2 tieni molto per destra 2 questa acqua è brutta mi raccomando 80 attenzione destra 2 tieni lunga per 4 2 tieni lunga per 4 per tornantino sinistro chiudi subito chiudi subito 100 sinistra 3 lunga tieni per tornantino destro sinistra 3 lunga tieni per tornantino destro bravo 50 attenzione destra 5 lunga tieni per tornantino sinistro apre per tornantino sinistro apre non esagerare Giorgio tieni e stai a sinistra dopo stai a sinistra 50 attenzione sinistra 5 lunga tieni a sinistra per destra 2 per destra 2 non esagerare non esagerare mi raccomando così va bene 50 attenzione destra 5 tieni per tornantino sinistro per tornantino sinistro vai 100 stai a sinistra attenzione sinistra veloce lunga chiude 5 tieni per tornantino destro chiude 5 per tornantino destro bravo Giorgio 80 stai in centro destra 4 tieni per sinistra 5 lascia 50 destra 5 all'albero più le 3 all'albero più le 3 occhio Giorgio all'albero più le 3 50 tornantino sinistro tieni tornantino sinistro tieni 50 stai a sinistra 50 stai a sinistra destra veloce lascia per sinistra 4 lunga lascia non ritardare non ritardare sinistra 4 50 destra 5 ritarda molto chiude tornantino destro chiude tornantino destro sporco e scivola per tornantino sinistro scivola tornantino sinistro scivola 50, sinistra veloce lascia 50, sinistra 3 tieni per tornantino destro sinistra 3 tieni, occhio Giorgio occhio, occhio, occhio 50, destra veloce non esagerare, 50, attenzione destra 5 tieni, per sinistra 2 lascia, sinistra 2 lascia occhio che veramente Giorgio 50 sinistra 4 tieni per destra 5 lascia, stai a sinistra destra 5 lascia, stai a sinistra, 100 destra 5 tieni per sinistra 5 tieni per destra 4 chiude 3 tieni, 4 chiude 3 tieni in sinistra 3 tieni 3 tieni per destra 3 lascia 50 occhio che sforgo è qua, sinistra 4 tieni 4 tieni, 50 attenzione, destra 2 lascia 2 lascia, 2 lascia 50 sinistra 5 lascia 100 sta in centro occhio sta qua dopo mi raccomando destra veloce che al cancello chiude 3 tieni e ritarda poco al cancello chiude 3 tieni e ritarda poco per sinistra 2 sinistra 2 bravo Giorgio, così per destra 5 lunga chiude, tieni per sinistra 4 attenzione, tieni molto per destra 2 sinistra 4 tieni molto per destra 2 50 attenzione destra 5 tieni per sinistra 2 lascia 2 lascia 50 sinistra 3 occhio che c'è la bandiera sinistra 3 lascia 50 destra veloce per sinistra veloce per sinistra veloce tieni 2 tempi per sinistra 5 tieni per attenzione, destra 5 ritarda tornante destro tornante destro per sinistra 5 lascia 50 tornante sinistro scivola tornante sinistro scivola 50 destra veloce lascia 50 stai a sinistra addosso pieno per destra 5 tieni per sinistra 5 occhio qua per destra 5 tieni 30 destra 5 tieni ma che abbiamo finito con calma per sinistra 2 per sinistra 2 voilà bravo Giorgio